Siamo qua per dire come rinnovare il permesso di soggiorno anche se tu non hai il passaporto, anche se il passaporto è scaduto. Buonasera, buonasera amici di Giulio, Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo. Siamo di nuovo qua, cari amici, perché noi abbiamo ricevuto delle domande. I nostri ascoltatori, soprattutto Mamadou, ci ha chiesto: Giulio, amici di Giulio, cosa devo fare io? Il mio permesso di soggiorno è scaduto dal 19 settembre 2020, non so come rinnovare perché ho il problema del passaporto. Cari amici, per questo siamo venuti qua a fare questo video in modo veloce per dire a tutti i ragazzi: abbiamo la soluzione, cari ragazzi. Se volete rinnovare il vostro permesso di soggiorno, non avete il passaporto, noi abbiamo trovato la soluzione. Per questo siamo qua, per dirvi che cosa si deve fare per rinnovare il permesso di soggiorno senza passaporto. Cari amici, l'altra volta abbiamo parlato per rinnovare il permesso di soggiorno senza contratto di lavoro. Oggi siamo qua per dire come rinnovare il permesso di soggiorno anche se tu non hai il passaporto, anche se il passaporto è scaduto. Cari amici, amici di Giulio, Giulio dell'Italia e di tutto il mondo, a voi tutti della Questura d'Italia, Questura di Cagliari, Questura di Firenze, Questura di Cremona, Questura di Genova, Questura di Padova, ascoltate bene per andare a rinnovare i vostri permessi di soggiorno, anche se i vostri passaporti sono scaduti. Cari amici, ora stiamo parlando, cari amici. Noi siamo qua per interpretare la legge. Facciamo l'interpretazione della legge. Che cosa dice la legge? La legge dice che no, un cittadino straniero che entra in Italia per fare la richiesta del permesso di soggiorno deve avere un passaporto in corso di validità. Questo è il testo unico che sta dicendo così: deve avere un passaporto in corso di validità. Ok, ma se io sono già entrato qua in Italia, da 3 anni vivo già in Italia, significa che questa legge non mi tocca, perché non devo presentare un passaporto in corso di validità per rinnovare. Posso presentare i documenti che ho, perché io ho già il permesso di soggiorno. Come devo presentare ancora il passaporto? Perché bisogna interpretare bene la legge. Per questo c'era la sentenza, cari amici, io posso dirvi, la sentenza numero 2343 del TAR d'Emilia Romagna del 6 giugno 2008 aveva stabilito che no, aveva dato ragione a un cittadino straniero che voleva rinnovare il suo permesso di soggiorno, ma la questura aveva negato perché il passaporto era scaduto. La TAR ha risposto così per dire che no, anche se il testo unico dell'immigrazione dice che no, lo straniero debba presentare un documento di corso di validità per entrare in Italia, ma non è, la legge non parla che per rinnovare il permesso di soggiorno. Care questure d'Italia, io sto parlando a voi di interpretare bene la legge, di non complicare la vita degli immigrati. Uno che si presenta, il passaporto è scaduto 2 mesi, 3 mesi, anche una settimana, no, non si può rinnovare. Ma no, lui è entrato, questa legge dei documenti del passaporto in corso di validità riguarda l'entrata, la prima volta quando si chiede il permesso di soggiorno. Bisogna interpretare la legge come noi interpretiamo la legge. Andiamo anche a vedere l'idea, l'intenzione del legislatore, perché il legislatore aveva fatto questa legge per dire che no, uno deve, per entrare in Italia deve presentare il passaporto in corso di validità, ma per accettare, l'idea del legislatore era per accertare la sua cittadinanza, per giustificare la sua cittadinanza, era non soltanto per il passaporto così la validità di vedere, no, per certificare la sua cittadinanza. Per questo noi stiamo parlando qua, cari amici. Se avete dei casi del genere per rinnovare i vostri permessi di soggiorno, il passaporto è scaduto, di non avere paura. Noi abbiamo dei modi per dirvi come dovete fare, cari amici. Amici di Giulio, come dovete fare per rinnovare il vostro permesso di soggiorno anche se il passaporto è scaduto. Innanzitutto, che cosa? Ci sono 10 documenti equivalenti al passaporto.
Ci sono 10 documenti equivalenti al passaporto, che significa che hanno la stessa validità del passaporto. Se vedi che il tuo passaporto è scaduto, hai l'altra opzione di andare al tuo consolato, di chiedere anche lascia passare, perché lascia passare è tra i documenti equivalenti al passaporto. Significa che se tu hai lascia passare puoi rinnovare anche, portare in questura per rinnovare il tuo documento. Ci sono 10 documenti, io posso ora dirvi 10 documenti che sono equivalenti al passaporto. Abbiamo uno, titolo di viaggio per apolidi, documenti di viaggio per rifugiati, titolo di viaggio per stranieri, libretto di navigazione per marittimi, documento di navigazione aerea, lascia passare delle Nazioni Unite, documento rilasciato da un quartiere generale della NATO, documento di viaggio UNMIC, the United Nations Interim Administration Mission in Kosovo. Abbiamo anche la carta d'identità per cittadini degli Stati dell'Unione Europea. Sono sempre dei documenti equivalenti al passaporto. E poi abbiamo attestazione di identità rilasciata dalla rappresentanza diplomatica o consolare dello Stato di appartenenza in Italia. Cari amici, questo qua è il 10° che vi riguarda. Se non avete il passaporto scaduto o non avete il passaporto per fare il permesso di soggiorno, per rinnovare il permesso di soggiorno, cari amici, io vi mando di andare dal vostro consolato, dal vostro ambasciata, di fare questo certificato. Dovete portare le foto, devono mettere la foto dentro, perché se la foto va benissimo, senza foto che può creare dei problemi, dovete portare dall'ambasciata a fare il certificato di identità. Quando l'ambasciata fa questo certificato potete usare, perché è un documento equivalente al passaporto, cari ragazzi, cari amici, cari amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo. Io vi sto dando veramente questa conoscenza per aiutarvi, e io vi sto chiedendo solo, cari amici, di condividere questo video in tutte le piattaforme, in tutte le social network, di condividere questo video per dare la conoscenza agli altri ragazzi che stanno soffrendo, non sanno come rinnovare i loro documenti, perché i passaporti sono scaduti, alcuni non hanno neanche il passaporto. Cari amici, dovete condividere, io vi chiedo di condividere questo video, Facebook, WhatsApp, YouTube, ovunque, cari amici, per aiutare gli altri come io sto facendo per voi. Ci sono dei trucchi, noi chiediamo anche a voi, le questure d'Italia, di vedere un po' le cose, di interpretare un po' le cose. Uno straniero che è già dentro l'Italia, ha già il permesso di soggiorno da 5 anni, 3 anni, 2 anni, vuole rinnovare. Ma perché vedere sempre che il passaporto è scaduto, anche una settimana non potete rinnovare? Ma no, bisogna interpretare le cose e vedere bene, anche se il passaporto è scaduto, di vedere un po'. Noi chiediamo alle autorità che hanno la competenza sulle materie di immigrazione, chiediamo a voi di vedere queste cose, di dare veramente dei decreti aggiuntivi alle questure. L'Italia è un paese dei valori, I padri costituenti avevano fatto una buona Costituzione per guidare tutti, non soltanto gli italiani, per guidare tutti quelli che hanno a che fare con l'Italia sono guidati dalla Costituzione, dalle leggi italiane. Come mai una sentenza fatta dal tribunale, dal TAR di Emilia Romagna, per dare ragione a un cittadino straniero della questura di Bologna, che la questura aveva negato di rinnovare il suo permesso di soggiorno perché il passaporto era scaduto. Ma come mai questa sentenza non è applicata dalle altre regioni dell'Italia? Perché questa sentenza non è applicata dalle altre questure d'Italia? Voi autorità che hanno il potere sull'immigrazione di vedere queste cose, Quando Giulio parla quando vede che è qualche cosa che non va. Per questo noi stiamo parlando. Sappiamo che questo video dal nostro canale è seguito veramente anche dalle autorità. Le autorità, io vi sto chiedendo di vedere queste cose, del passaporto, i problemi delle residenze degli immigrati, di vedere.
uno che si presenta in questura per rinnovare il suo permesso di soggiorno alla dichiarazione di ospitalità, la questura non può rinnovare. Oh no, tu non hai la residenza, ma bisogna vedere uno che ha la protezione, che è passato dalla protezione umanitaria a casi speciali, vuole rinnovare, fare il suo permesso di soggiorno. Oh, noi vogliamo solo il certificato di residenza. Ma se ha la dichiarazione di ospitalità va bene, perché se la commissione gli ha dato il permesso di soggiorno non era a causa della residenza, no, era a causa della sua situazione personale, non a causa della residenza. Ma noi quello che noi stiamo vedendo veramente, per questo noi siamo qua, per parlare, cari amici di Giulio, di aprire bene gli occhi, di ascoltare quello che noi stiamo parlando. Stasera abbiamo detto che no, si può rinnovare il permesso di soggiorno anche se il passaporto è scaduto. Perché? Perché il testo unico per l'immigrazione dice che no, un cittadino straniero per chiedere il permesso di soggiorno deve avere un passaporto in corso di validità. Questo si dice all'ingresso e quando il cittadino straniero entra in Italia si dice così. Ma se è già dentro l'Italia, più di 2 anni, 3 anni, vuole rinnovare il suo permesso di soggiorno, anche se il passaporto è scaduto di 1 mese, anche 6 mesi, ma la questura non può dire che no, non può rinnovare, no, perché in questa seconda fase qua non si chiede la validità del passaporto, ma si chiede già il permesso di soggiorno. Care questure d'Italia, di vedere bene questa situazione per non rendere la vita difficile agli immigrati. Noi stiamo chiedendo a voi, perché la sentenza che io ho detto che no, la sentenza numero 2343 del 6 giugno 2008 del Tribunale amministrativo di Reggio Emilia Romagna, del TAR di Emilia Romagna, aveva stabilito che no, non si può prendere in considerazione la scadenza del passaporto se è nel fase del rinnovo del permesso di soggiorno. Per questo avevano dato ragione a un cittadino straniero della questura di Bologna, perché questo cittadino straniero aveva tutte le documentazioni a posto, gli mancava solo il passaporto che era scaduto e poi la questura aveva negato di rinnovare il suo permesso di soggiorno. E poi quando il tribunale TAR dell'Emilia Romagna ha stabilito così, la questura aveva rinnovato il suo permesso di soggiorno. Perché questa sentenza non sia applicata per tutte le questure d'Italia? È questo che noi stiamo chiedendo, cari amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo. La seconda opzione, dovete correre subito dal vostro consolato, perché io ho elencato qua 10 documenti equivalenti al passaporto. Tra questi 10 documenti equivalenti al passaporto dovete chiedere un certificato di identità all'ambasciata, ma dovete portare la vostra fotografia. Devono mettere la fotografia dentro e il timbro dell'ambasciata. E questo è equivalente al passaporto. Si può rinnovare il permesso di soggiorno con questo documento di identità, perché è equivalente al passaporto, cari ragazzi. Dovete capire, se non avete il passaporto, correte subito dal vostro ambasciata, dal vostro consolato a chiedere il certificato di identità. Devono mettere la tua foto dentro e così tu porti in questura, perché questo certificato di identità è un documento equivalente al passaporto, cari amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo. Questa è l'idea che noi abbiamo portato da voi, cari amici, perché quando si dice i documenti equivalenti sono rilasciati dalle autorità, per esempio dal governo, dalle rappresentanze diplomatica o consolare dello Stato di appartenenza all'estero o dalla rappresentanza diplomatica o consolare dello Stato di appartenenza in Italia o rappresentanza diplomatica o consolare presso lo Stato della Città del Vaticano o dall'ONU o dalla Questura. Sono delle autorità competenti che rilasciano un documento equivalente al passaporto, cari amici. È di là che dovete andare a chiedere questo documento per rinnovare il vostro permesso di soggiorno. A voi le questure d'Italia noi vi stiamo chiedendo questa legge del testo unico di presentare un passaporto in corso di validità riguarda solo il primo permesso di soggiorno, ma quando già il cittadino straniero è già dentro l'Italia, non esce, è sempre qua, anche se il passaporto è scaduto da 6 mesi, voi potete rinnovare il suo permesso di soggiorno. Questa qua noi chiediamo alle autorità, quelli che hanno la competenza su
le materie di immigrazione, di vedere queste cose, perché sta creando tante confusioni da diverse questure d'Italia. E poi dopo, quando gli immigrati rimangono senza rinnovare il permesso di soggiorno per colpa dell'amministrazione, il sesto potere dello Stato italiano, e poi si dice oh no, sono senza documenti, quando si fa la sanatoria diventa problema. Cari amici, prossimo video faremo ancora il video per parlare della sanatoria, cari amici, perché tanti ragazzi mi stanno chiedendo: Giulio, amici di Giulio, la sanatoria che abbiamo fatto stiamo aspettando, e poi non preoccupatevi, siamo qua per voi. Arrivederci, cari amici.